Lo sai com'è che a Terenanz la Barzigan ha presa binghi sempre da giustre. Sono più convinto che per salvesse l'anima è un buon cristiano molto bene da fare. Dubito poi che una questione politica l'abbia più sosta da un volo di un parpaio, che in via da mille lavava la pinna lacrima e insacchiava neanche una canzone. Ma il buon signore, da poco sui figli omini tutti in una pasta, tutti da un colore. La colpa sua se i dei randule sono differente dai sogni andare da loro. E' giusto che sia chi casar gira trafica per fese e soldi o capere in bindele. Ma mi cos'è? Ampia sguardo le nivole. Le nivole che vanno attraverso il cielo. Nivole grande, nivole lontane, fei e dispersi in cerca di un pastore, montagna di fiocca, frange d'oro, fontane, bambassini e pisette, tapisse di fior. Mentre mi canti, e l'anima, leggera, se slanzano clari, in su, sempre più in su, ma smia che torna bravo come ieri, che trova ancora il cuore che l'hai perduto. Ma smia che sente le canzoni più belle, quelle che sento e che sei mencante. Forse voi altri, nivole e sorelle, lucevi e il meringerete in due calette. Ma intanto che guardo il vento, come ora d'una, e il sole, che fanno più a fuori come un brasier, siccome la fanno se gli altri, a fan fortuna. Siamo passando un nanzo e alla sua minda re. «Quand'è mi era l'ora più grande, l'ultima, e che ci avranno anche le fai del bel, risponderei che lei guarda le nivole, le nivole, che vanno attraversare il cielo». Grazie. Grazie.